Siamo la ciurma nemica d'una galera infame su cui rattà la morte miete per lenta fame. Ma i orizzonti limpidi schiude la nostra aurora e sulla tolda squallida urla l'ascolto ogni ora. I nostri dì si involano fra fette di carene, siamo a grismunti schiavi stretti in ferro catene. Sorge sul mar la luna ruotan le stelle in cielo ma sulle nostre luci stese in funereo velo. Torme di schiavi adusti chini a gemer sul remo spezian queste carene pochini a remar morremo. Cos'è gementi schiavi questo remare mare, meglio morir tra i flutti sul biancheggiar del mare. Regniamo finché la nave si schianti sui frangenti al tele rosso nere fra il sibilar dei venti. E sia pietosa coltrice l'onda spumosa e ria, va sorda un dì sui martiri il sol dell'anarchia.